L'ezione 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 Bola Palla Bola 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 Estar Essere Estar Essere Estar Essere Estar Essere Cidade Città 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 Amiga Amico Amiga Amico Amiga Amico Amiga Amico De A partire dal De A partire dal De A partire dal De Fleece Lieto Fleece Lieto Fleece Lieto Bua Bene Bua Bene Bua Bua Bene Ola Ola Ciao Ola Ciao Ola Ola Ciao Aqui Qui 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 Lição Lezione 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 Bola Palla Bola Palla Estar Essere Estar Essere Cidade Città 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 Amiga Amico Amiga Amico De A partire dal De A partire dal Feliz Lieto Feliz Lieto Boa Bene Boa Bene Ola Ciao Ola Ciao Aqui Qui Aqui Qui Como Come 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 Eu Io Eu Io Eu Io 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 ei nel ei nel ei nel ei nel introdurre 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 dei cèi permettere dei cèi permettere dei cèi permettere dei cèi permettere legal simpatico Lugal, simpatico. Parco. Parco. Giocare. Giocare. Toc. Giocare. Toc. Giocare. Ciência. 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 io io em nel em nel introduzir introdurre introduzir introdurre deixei permettere deixei permettere legal simpatico legal simpatico park parco park parco toc giocare toc giocare scienza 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 vejo vedere vejo vedere obrigado grazie obrigado grazie obrigado grazie obrigado a a a acima su acima su acima su acima su caldo caloroso caldo caldo caloroso caldo caloroso caldo Noi. Benvenuto. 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 Você. Tu. Você. Tu. Você. Tu. Você. Tu. Irmão. Fratello. Irmão. Fratello. Irmão. Fratello. Irmão. Fratello. Verifica. Dai un'occhiata. Verifica. Dai un'occhiata. Verifica. Dai un'occhiata. Verifica. Dai un'occhiata. Class. Classe. Class. Classe. Class. Classe. Obbligavo. Grazie. Obrigado. Grazie. Para. A. Para. A. Acima. Su. Acima. Su. Caloroso. Caldo. Caloroso. Caldo. Nois. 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 Bem-vinda. Bem-venuto. Bem-vinda. Bem-venuto. Você. Tu. Você. Tu. Irmão. Fratello. Irmão. Fratello. Verifica Dai un'occhiata Verifica Dai un'occhiata Class Classe Class Classe Vagna Venire Vagna Venire Vagna Venire Vagna Venire Con licenza Scusa Con licenza Scusa Con licenza Scusa Con licenza Scusa Ter Avere Ter Avere Ter Avere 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 Usu Ascolta Usu Ascolta Usu Ascolta Usu Ascolta Maio Mezzo Maio Mezzo Maio Mezzo Maio Mezzo acts mangià, mattina, mangià, mattina, mangià mattina, mai, madre, mai, madre signorita, perdere signorita, perdere signorita, perdere Perdere Todo mondo Tutti Oi Ciao Oi Ciao Oi Ciao Oi Ciao Venha Venire Venire Con licença Scusa Con licença Scusa Ter Avere Ter Avere Usu Ascolta Usu Ascolta Maio Mezzo Maio Mezzo Maio Maia Mattina Maia Maio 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 tutti boi ciao oi ciao io mesmo mestessa io mesmo mestessa io mesmo mestessa io mesmo mestessa e e E E E E E Nom Nome Nom Nome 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 Novo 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 Imagina Imaginare Imagina Imaginare Imagina Imaginare Imaginare Màcchina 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 Buraco Buco Buraco Buco Buraco Buco Buraco Buco Sollido Salino Solido Solino Solido Solino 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 Vestito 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 vestido artista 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 io mesmo mestessa io mesmo mestessa e e e e nome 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 novo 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 imagina imaginare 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 macchina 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 buraco buco buraco buco solido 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 Avanti, aviente, aviente, avanti, segredo, segreto, segredo, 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 Subtraire Escriturario Impegato scritturario impiegato scritturario impiegato scritturario impiegato ampla grande ampla grande ampla grande ampla grande fritar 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 hamburgere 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 Hamburger Sair Partire Sair Partire Sair Partire Parete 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 Mingai Nessuno Mingai Nessuno Mingai Nessuno Mingai Nessuno Aviente Avanti Avanti Segredo Segreto Segredo Segreto Subtrair Sotrarre Subtrair Sotrarre Escriturário Empegato Escriturário Empegato Ampla Grande Ampla Grande Fritar Fritar Frigere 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 Hamburger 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 Sair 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 Partire Pared Pared Parete Pared Parete. Nessuno. Inventare. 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 Simples. Semplice. Simples. Semplice. Simples. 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 Capacete. Casco. Capacete. Casco. Capacete. Casco. Capacete. Casco. Relaxar. rilassare popar scorta popar scorta popar scorta popar scorta opinião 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 Opinione Essere d'accordo Violento Luta Combattimento Lugar Colocar Posto Lugar Colocar Posto Lugar Colocar Posto Lugar Colocar Posto Inventar Inventare Inventar Inventare Simples Semplice Simples Capacete Casco Capacete Casco Relaxar Relaxare Relaxar Relaxare Poupar Escorta Poupar Escorta Opinione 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 Aceita Essere d'accordo Aceita Essere d'accordo Violento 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 Luta Luta Combattimento Luta Combattimento Lugar Colocar Posto Lugar Colocar Posto Scurgan Scivolare Scurgan Scivolare Scurgan Scivolare Scurgan Scivolare Orgoglioso. Orgoglioso. Cavalo. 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 Biblioteca. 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 Biblioteca Diferenza Qualche cosa Nulla Volontario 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 Surpreendente Stupefacente Surpreendente Stupefacente Ligia Riga Escorregar Scivolare Escorregar Scivolare Fogo Fuoco Fogo Fuoco Orgulhoso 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 Cavalo Cavallo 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 Biblioteca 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 Diferenza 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 Qualquer cosa Nulla Qualquer cosa Nulla Volontario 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 Surpreendente Stupefacente Surpreendente Stupefacente Ligna Riga Ligna Riga Construcione Sussurro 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 Sussurro, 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 ainda, ancora, ainda, ancora, ainda, ancora, ainda, ancora, atividade, atività, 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 Attività Informazione Programma Programma Grafico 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 Sodare Sanutare Sodare Sanutare Sodare Sanutare Sodare Sodare Resistente Difficile Resistente Difficile Resistente Difficile Resistente Difficile Construzione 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 Sussurro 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 Ainda Ancora Ainda Ancora Atività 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 Informação Informazione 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 Programma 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 Grafico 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 Saudável Saudável Salutare Saudável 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 Salutare Bald Secchio Bald Secchio Resistente Difficile Resistente Difficile Refeicão Pasto Refeição pasto Refeição pasto Ora Refeição Pasto Refeição Desperdício Refiuto Desperdício Refiuto Desperdício refiuto desperdício refiuto fresco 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 cuidado cura cuidado cura cuidado cura cuidado cura meio ambiente ambiente meio ambiente ambiente meio ambiente meio ambiente ambiente excelente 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 Eccellente, polluirsi, inquinare, ganare, vincere. Gagnare, vincere, ganare, vincere. Gagnare, vincere. Salute. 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 A principal. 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 Refeição Pasto Desperdício Refiuto Fresco Fresco Cuidado Cura Cuidado Cura Meio ambiente Ambiente Meio ambiente Ambiente Excelente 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 Poluir Inquinare Poluir Inquinare Ganhar Vincere Ganhar Vincere Saúde Salute Saúde Salute A principal A principal Principale A principal Principale Engenheiro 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 Piloto Pilota Piloto Pilota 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 Attore Scientista Scienziato Scientista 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 Anjo Angelo Anjo Angelo Anjo Anjo Angelo Exemplo Esempio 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 Soldado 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 Soldato Futuro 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 Natureza Natura Natureza Natura Natureza Natura Natureza Natura Plantar Pianta Plantar Pianta Plantar Pianta Plantar Pianta Ingeniero Ingeniere Ingeniero Ingeniere Piloto Pilota Piloto Pilota Ator Atore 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 Scientista Scienziato Scientista Scienziato Anjo Angelo Anjo Angelo Exemplo Esempio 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 Soldado Soldato Soldado Soldato Futuro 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 Natureza Natura Natureza Natura Plantar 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 Pianta Respeito Rispetto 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 RISPEITO RISPEITTO SELVAGEM SELVAGIO SELVAGEM SELVAGIO SELVAGEM SELVAGIO SELVAGGIO SELVAGIO LOCAL POSTO LOCAL POSTO local, posto, local, posto, rosa, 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 blitz, bietto, blitz, bietto, blitz, bietto, tamaño, taglia, tamaño, taglia, tamaño, taglia, tamaño, taglia, lojista, botegaio, lojista, botegaio, lojista, botegaio, plástico, plástica, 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 ríciclare, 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 ríciclare As vezes. Qualche volta. As vezes. Qualche volta. As vezes. Qualche volta. As vezes. Qualche volta. Respeito. Rispetto. Respeito. Rispetto. Selvagem. Selvaggio. Selvagem. Selvaggio. Local. Posto. Local. Posto. Rosa. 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 Glitz. Biljetto. Glitz. Biljetto. Tamanho. Taglia. Tamanho. Taglia. Logista. Bottegaio. Logista. Bottegaio. Plástico. Plástica. Plástico. Plástica. Reciclare. Reciclar. Reciclare. Reciclare. As vezes. Qualche volta. As vezes. Qualche volta. Usualmente. Usualmente. Generalmente. Usualmente. Generalmente. Usualmente. Generalmente. Generalmente. Passado. Passato. Passado. passato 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 Homem de Negócios Uomo da Fari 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 Diretor Diretor Direttore Programmatore Programmatore Advogado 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 Presidente pianista pianista centro commerciale internet internet uomo d'affari uomo d'affari diretor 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 programador programatore programador programatore advogado avvocato avvocato presidente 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 pianista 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 shopping centro commerciale shopping centro commerciale internet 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 click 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 Tigella Rir Ridere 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 Signore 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 Signore, Sibonet, Sapone, Bolo, Torta, Bolo, Torta, Bolo, Torta, Bolo, Torta. Bolo, Torta, Lanzar, Gettare, Lanzar, Gettare, Soro, Piangere, Soro, Piangere, Soro. Piangere, Soro, Piangere, Banulho, Rumore, Banulho, Rumore. Rumore, Banulho, Rumore, Dio, Dio, Dio. Dio, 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 Clic, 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 Tigela, Ciotola, Tigela, Ciotola, Rir, Ridere, Rir, Ridere, Signore, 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 Sibonet, Sapone, Sibonet, Sapone, Bolo, Torta, Bolo, Torta, Lanzar, Gettare, Gettare, Lanzar, Gettare, Choro, Piangere, Choro, Piangere, Banulho, Rumore, Banulho, Rumore, Dio, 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 Diligente, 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 Dilig Tempo meteorologico. Clima. Tempo meteorologico. Clima. Tempo meteorologico. Nubuado. Nuvoloso. Nubuado. Nubuoso. Nubuado. Nubuoso. Nubuado. Nuvoloso. Nevoa. Nebbia. Névoa. Nebbia. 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 Suave. Mite. Suave. Mite. Suave. Mite. Suave. Mite. simbolo, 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 ventoso, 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 ventoso. Vento Bravo Coraggioso Bravo Coraggioso Bravo Coraggioso Bravo Coraggioso Intelligente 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 intelligente, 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 per sorte, fortunato, per sorte, fortunato, diligente, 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 clima, tempo meteorologico, clima, tempo meteorologico, nubiloso, nevoa, nebbia, suave, mite, simbolo, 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 ventoso, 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 bravo, coraggioso, bravo, coraggioso, intelligente, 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 por sorte, fortunato, seco, asciutto, seco, asciutto, seco, asciutto, seco, asciutto, nubiloso, nebbioso, nubiloso, nebbioso, nebuloso, nebbioso, nebbioso, nebbioso. nevozo ensolerato soleggiato viaggio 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 Rápido Presto Rápido Presto Rápido Presto Buonec de neve Pupazzo di neve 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 Temperatura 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 Tornars Diventare deventare Acravitam credere seco Asciutto, seco, asciutto, nubiloso, nebbioso, nubiloso, nebbioso, nuvado, nevoso, nuvado, nevoso. Ensolarado, soleggiato, viaggio, viaggio, rápido, presto, rápido, presto, boneco de neve, Tupazzo di neve, boneco de neve, temperatura, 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 tornar-se, diventare, tornar-se, diventare, Acrivitam, credere, acreditar-se, credere, calendario, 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 Ciclo. Onesto. La minestra. Gerson. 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 Classico. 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 Brinz du sol. Luci del sole. Brinz du sol. Luce del sole. Brinz du sol. Brinz du sol. Luce del sole. sort, fortuna, sort, fortuna, sort, fortuna, sort, fortuna. Corredor, corridore, corridor, corridor, corridore, schvoso, piovoso, schvoso, piovoso, schvoso, calendario, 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 ciclo, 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 honesto, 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 Sopa La minestra Sopa La minestra Gerson Cameriere Gerson Cameriere Classico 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 Brillo del sol Luce del sole Brillo del sol Luce del sole Sorte Fortuna Sorte Fortuna Corredor Corridore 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 Svoso Piovoso Svoso Piovoso Fabula Favola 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 È durabile Bello È durável Bello È durável Bello È durável Bello Nascermos Nato Nascermos Nato Nascermos Nato Nascermos Nato Trez Treze Treze Tredici Tres Tredici Tres Tredici Tredici Dragão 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 Neve La neve Neve La neve Neve La neve la neve messaggio lua luna lua luna lua luna lua luna pericoloso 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 friado vacanza friado vacanza friado vacanza friado vacanza fábula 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 adorável adorável bello adorável bello nascermos nato nascermos nato treze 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 dragão drago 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 neve la neve la neve la neve messagem messaggio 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 lua luna lua luna pericoloso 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 friado vacanza friado vacanza erros arrizo arrizo partida encontro partida encontro partida partida Incontro Partida Incontro Convite Invitare Convite Invitare Convite Invitare Convite Invitare Regione Ragionare Regione Ragionare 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 Como Come Escolher Scenare Escolher Scenare Escolher Scenare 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 Aguarde Tenere Aguarde Tenere Aguarde Tenere Tenere Pressa Fritta Pressa Fritta Pressa Fritta Pressa Fritta Evalha Ape Evalha Ape Evalha Ape Evalha Ape Masculino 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 Arroz Arriso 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 Partida Encontro Partida Encontro Convite Invitare Convite Invitare Regione Ragionare Regione Ragionare Come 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 Escolher Scellere Escolher Scellere Aguarde Tenere Aguarde Tenere Pressa Freta Pressa Freta Abelha Ape Abelha Ape Masculino Maschio Masculino Maschio Cutar Raccogliere Cutar Raccogliere Cutar Raccogliere Cutar Raccogliere Ovo Uovo Ovo Uovo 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 Ovo Uovo Alimentazione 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 Insetto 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 Distrito quartiere, distritto, quartiere, distritto, quartiere, distritto, quartiere, chemar, bruciare, quemar, pintura, dipingere, pintura, dipingere, pintura, dipingere, pintura, dipingere, Objetivo Igraja Lembrar Ricorda Raccogliere Ovo Alimentazione Inseto Distrito Quartiere Distrito Quartiere Cheimar Bruciare Cheimar Bruciare Pintura Dipingere Pintura Dipingere Objetivo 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 Igreja Chiesa Igreja Chiesa Lembrar Ricorda Lembrar Ricorda Cumprimentar Salutare Cumprimentar Salutare Cumprimentar Salutare Cumprimentar Salutare Brillante Luminosa Brillante Luminosa Brillante Luminosa Brillante Luminosa Sombrio Buio Sombrio Buio Sombrio Buio Sombrio Buio Escheso Dimenticare Escheso Dimenticare Escheso Dimenticare Dimenticare Rainha Regina Regina Rainha Regina Rainha Rainha Regina Lida Capo Lida Capo Lida Capo Lida Capo Rettangolo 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 Spoltura Tomba spultura tomba spultura tomba spultura tomba bru tacchino bru tacchino bru tacchino bru tacchino otro un altro otro un altro otro un altro otro un altro cumprimentar salutare cumprimentar salutare brillante luminosa brillante luminosa sombrio buio sombrio buio esqueço dimenticare esqueço dimenticare rainha regina rainha regina lida capo liver capo rettangolo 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 spultura tomba spultura tomba bru tacchino bru tacchino otro un altro otro un altro milho mais milho mais milho mais milho mais murijk murando promemoria murando promemoria murando promemoria murando promemoria memoria crida miele crida miele crida miele crida miele quadra bloccare quadra bloccare quadra bloccare posare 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 costruire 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 lavo lato lavo lato lavo lato lavo lato castanho marrone castanho marrone castanho marrone castanho marrone chiaro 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 notte milho mais milho mais murando promemoria murando promemoria crida miele crida miele quadra bloccare quadra bloccare detar posare detar posare costruir costruire costruir costruire lavo lato lavo castanho marrone castanho marrone claro chiaro chiaro noite notte noite notte famoso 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 mosso esquerda sinistra esquerda sinistra esquerda sinistra esquerda sinistra Enlinha Rita, dritto. Escritório, ufficio. Escritório, ufficio. Escritório, ufficio. Escritório, ufficio. Pustar, inviare. Pustar, inviare. Pustar, inviare. Pustar, inviare. Durante, durante. Durante, durante. Durante, durante. Durante. Longe. Lontano. Longe. Lontano. Longe. Lontano. Longe. Nes proximidades. Nelle vicinanze. Nes proximidades. Nelle vicinanze. Nes proximidades. Nelle vicinanze. Nes proximidades. Nelle vicinanze. Giro turistico. Banco. Banca. Banco. Banca. Banco. Banca. Famoso. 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 Esquerda. Sinistra. Esquerda. Sinistra. Em linha rita. Drito. Em linha rita. Drito. Escritório. Uficio. Escritório. Uficio. Postar. Inviare. Postar. Inviare. Durante. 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 Longe. Lontano. Longe. Lontano. Nas proximidades. Nelle vicinance. Nas proximidades. Nelle vicinance. Passear. Giro turistico. Passear. Giro turistico. Banco. Banca. Banco. Banca. Volta. Il giro. Il giro. Volta. Il giro. Volta. Il giro. Sugerir. Sugerire. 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 Enquanto. Mentre. Enquanto. Mentre. Enquanto. Mentre. Enquanto. Inviare, mandar, impressionare, impressionare, impressionare. Carton어, cartolina, cartonгу, cartolina, cartonού, cartolina, ferrovia, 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 ferrovia. Ferrovia Exposizione Mostrare Exposizione Mostrare Exposizione Mostrare Frente Davanti Frente Davanti Frente Davanti Frente Davanti Sentir Sentire Sentir Sentire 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 Volta Il Giro Volta Il giro Sugerir Sugerire Sugerir Sugerire Enquanto Mentre Enquanto Mentre Mandar Enviare Mandar Enviare Impressionare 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 Cartão postal Cartolina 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 Ferrovia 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 Exposição Mostrare Exposição Mostrare Frente Davanti Frente Davanti Sentir Sentire Sentir Sentire Já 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 Passar Passaggio Passar Passaggio Passar Passaggio Passar Passaggio Esame Difficio Difficile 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 Pobt Povero Pobt Povero Pobt Povero Pobt Povero Cedo Presto Cedo Presto Cedo Presto Cedo Presto Tigre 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 Bit Tigre Esame Tipёр Asia Já Passar Passaggio Esame Difícil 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 Popt Povero Povero Cedo Presto Cedo Presto Tigre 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 Rota Itinerario Rota Itinerario Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Asia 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 Descobrir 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 Coração Cuore Coração Cuore Coração Cuore Coração Cuore Ilha Isola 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 Indiano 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 Storicum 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 Veloce Veloce Tipo Gènere Tipo Gènere Tipo Gènere Tipo Gènere Emprestar Prestare Emprestar Prestare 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 Alcance Raggiungere Alcance Raggiungere Alcance Raggiungere Alcance Raggiungere Descobrir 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 Coração Cuore Coração Cuore Ilha Isola Ilha Isola Indiano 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 Histórico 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 Enviar Posta Enviar Posta Velozes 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 Tipo Genere Tipo Genere Impostar Prestare Impostar Prestare Ocans Raggiungere Ocans Raggiungere Iutronico Elettronico Iutronico Elettronico Iutronico Elettronico Iutronico Collegare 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 Através Atraverso Un negocio Attività commerciale Un negocio Cozinhar Cucinare. Bambida. Bere. Bambida. Bere. Bambida. Bere. Bambida. Bere. Periode de férias. Vacanza. Periode de férias. Vacanza. Periode de férias. Vacanza. Periode de férias. Pagare. Pagar. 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 pagare mudança modificare mudança modificare mudança modificare mudança modificare cão cane cò cane cão cane Cão Cane Eltrónico Eletrónico Eltrónico Eletrónico Conectar Collegare Conectar Collegare Através Atraverso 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 Un negocio Attività commerciale Un negocio Attività commerciale Cozinhar Cucinare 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 Bebida Bere Bebida Bere Período de férias Vacanza Período de férias Vacanza Pagar Pagare Pagar Pagare Mudança Modificare Mudança Modificare Cão Cane Cão Cane Falhou Falire Falhou Falire Falhou Falire Falhou Falire Precisare Precisare Bisogno Precisar Bisogno Precisar Bisogno Bisogno Ordem Ordine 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 Fazer compras Negócio Fazer compras Negócio Fazer compras Negócio Fazer compras Negócio Espaço Spazio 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 amerello lento lento avião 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 fallire precisar bisogno precisar bisogno ordem ordine ordem ordine fazer compras negozio fazer compras negozio espaço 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 forte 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 amarelo giallo amarelo giallo lento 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 avião aéreo avião aéreo estrangeiro estranheiro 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 lírio guilho lirio guilio lirio guilio lirio guilio mercato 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 Vendere Vendere Maestro Retorna Retorno Retorno Proprietario Proprietario Quassar Caccia Quassar Pugas Catturare Pugas Catturare Pugas Catturare Uraglia Orecchio Uraglia Orecchio Uraglia Orecchio Uraglia Orecchio Lirio Ghiglio Lirio Ghiglio Mercato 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 Rico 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 Vender Vendere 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 Mestre Maestro Mestre Maestro Retorna Retorno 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 Proprietário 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 Quassar Caccha Quassar Caccha Pogar Catturare Pogar Catturare Uralha Orecchio Uralha Orecchio Punto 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 studia sopravvivencia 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 rabo coda rabo coda rabo Coda Rabo Coda Juntos Insieme Juntos Insieme Juntos Insieme Juntos Insieme Perderse Perdere Perderse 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 perdere Seguro Sicuro Seguro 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 Caro caro comunicare punto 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 estude estudia estudia sobrevivência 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 rabo coda rabo coda juntos insieme juntos insieme perderse perdere perderse perdere seguro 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 caro costoso caro costoso metade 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 metá comunicar comunicare comunicar comunicare mover moça mover moça mover moça mover moça questão domanda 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 questão domanda fraco debole fraco debole fraco debole fraco debole nel fraco salvare freddo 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 pianeta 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 esta noite stasera estesera esta noite stasera esta noite stasera seu cielo seu cielo Cielo. Dineiro. I soldi. Dineiro. I soldi. Dineiro. I soldi. Dineiro. I soldi. Mover. Mossa. Mover. Mover. Questão. Domanda. Questão. Domanda. Fraco. Débole. Fraco. Débole. Barato. A buon mercato. Barato. A buon mercato. Salve. Salvare. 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 Frio. Freddo. Frio. Freddo. Planeta. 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 Esta noite. Esta noite. Esta sera. Esta noite. Esta sera. Cielo. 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 Dineiro. I soldi. Dineiro. I soldi. Pérez. Sembrare. Pérez. Sembrare. Pérez. Sembrare. Sembrare. Serviço. Crianza. Giro. Giro. Etrás. Fa. Atrás. Fa. Atrás. Fa. Perna. Gamba. Perna. Gamba. Perna. Gamba. Perna. Gamba. Conjunto. Impostato. Conjunto. Impostato. Conjunto. Impostato. Cucar. Mettere. Cucar. Mettere. Cucar. Mettere. Somente. Appena. Somente. Appena. Somente. Appena. Empurrar. Empurrar. Spingere. Empurrar. Spingere. Empurrar. Spingere. Empurrar. Spingere. Servizio Criança Ragazzo Criança Ragazzo Tor Giro Tor Giro Atrás Fa Atrás Fa Perna Gamba Perna Gamba Conjunto Impostato Conjunto Impostato Colocar Mettere Colocar Mettere Somente A pena Somente Appena Impurrar Spingere Impurrar Spingere Toscopio Telescopio Toscopio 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 Vaische. Giù. Brinchiese. Giocattolo. Brinchiese. Giocattolo. Brinchiese. Giocattolo. Brinchiese. Giocattolo. Terra. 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 Enel. Squillare. Enel. Squillare. Enel. Squillare. Enel. Squillare. Asu. Blu. Asu. Blu. Asu. Blu. Flutuador. Galleggiante. Flutuador. Galleggiante. Flutuador. Galleggiante. Lato fora. Al di fuori. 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 Nave espacial. Space shuttle. Nave espacial. Space shuttle. Nave espacial. Nave espacial. Space shuttle. Strano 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 Tenscopio Telescopio Tenscopio Telescopio Baixa Giù Baixa Giù Brinkive Giocattolo Brinkive Giocattolo Terra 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 Enel Squillare Enel Squillare Asu Blu Azu Blu Flutuador Galleggiante Flutuador Galleggiante Lado fora Al di fuori Lado fora Al di fuori Nave espacial Space Shuttle Nave espacial Space Shuttle Estranho Strano Strano Estranho Strano Nube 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 prejuizzo danno prejuizzo danno local na rede internet sito web local na rede internet sito web per cento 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 Lef. Luce. Lef. Luce. Lef. Luce. Branco. Bianca. Branco. Bianca. Branco. Bianca. Branco. Bianca. Saltar. Saltare. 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 Proprio. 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 Chão. Terra. Chão. Terra. Chão. Terra. Special. Speciale. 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 Nuve, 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 prejuizzo, danno, prejuizzo, danno, local na rede internet, sito web, local na rede internet, sito web, por cento, per cento, por cento, per cento, live, luce, live, luce, branco, bianca, branco, bianca, saltar, saltare, saltare, proprio, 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 chão, terra, chão, terra, especial, speciale, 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 pipa, aquilone, pipa, aquilone, pipa, aquilone, al inviso, hanche, al inviso, hanche, al inviso, hanche, museo, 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 circo, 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 Cerchio Desenho animavo Cartone animato Occultar Nascondere Nascondere Roccha Desoras Forbiti, tesoras, forbiti, tesoras, forbiti, tesoras, forbiti, procurar, cercare, procurar, cercare, procurar. Elemosinare, impurar, elemosinare, impurar, elemosinare, pipa, aquilone, pipa, aquilone. Além disso, ranque. Museo. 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 Circo. Cerchio. Circo. Cerchio. Desenho animado. Cartone animato. Desenho animado. Cartone animato. Ocultar. Nascondere. Ocultar. Nascondere. Rocha. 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 Tesoras. Forbiti. Tesoras. Forbiti. Procurar. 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 Cercare. Impurar. Elemosinare. Impurar. Elemosinare. Significar. Significare. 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 Pesseport. Pesseporto. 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 solitario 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 febbre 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 Remedio Medicina Remedio Medicina Remedio Remedio Medicina Borda Tavola Borda Tavola Borda TÁVOLA BORDA TÁVOLA SCORRENDO KIKOLA SCORRENDO KIKOLA SCORRENDO KIKOLA SCORRENDO KIKOLA ACONTECER ACADERE ACONTECER ACADERE ACONTECER ACADERE ACONTECER ACADERE POEMA POESIA POEMA POESIA POEMA POESIA POEMA POESIA ENGRAÇADO DIVERTENTE ENGRAÇADO DIVERTENTE ENGRAÇADO DIVERTENTE ENGRAÇADO DIVERTENTE ソ sistema SIGNIFICARE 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 LÍNFICARE LÍNFICARE Febre Remédio Medicina Remédio Medicina Borda Tavola Borda Tavola Escorrendo Que cola Escorrendo Que cola Acontecer Acadere Acontecer Acadere Poema Poesia Poema Poesia Engraçado Divertente Engraçado Divertente Favorito Preferito Favorito Preferito Favorito Preferito Favorito Preferito Personagem Personaggio Personagem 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 Torcer. Rallegrare. Torcer. Rallegrare. Torcer. Rallegrare. Torcer. Rallegrare. evento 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 mes escuotere messe scuotere mes scuotere sposa moglie sposa moglie sposa moglie sposa moglie allungo lungo allungo lungo allungo lungo allungo lungo importante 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 sei senza senza obedecer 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 favorito preferito favorito preferito personagem personaggio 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 torcer ralegrare torcer rallegrare evento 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 mes scuotere mes scuotere esposa moglie esposa moglie ao longo lungo ao longo lungo importante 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 sem senza sem senza obedecer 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 relatório rapporto relatório rapporto relatório rapporto rapporto seguranza sicurezza seguranza sicurezza seguranza sicurezza elettricum elettrico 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 canto angolo canto angolo canto angolo, canto, angolo, caso, estuccio, caso, estuccio, caso, estuccio, caso, estuccio, facto, sonnolento, assonnato, sonnolento, assonnato, sonnolento, assonnato. Sonolento Assonato Strada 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 Tràfego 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 Tráfico Motorista Relatório Rapporto Relatório Rapporto Segurança Sicurezza Segurança Sicurezza Elétrico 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 Canto Angolo Canto Angolo Caso Astuccio Caso Astuccio Facto Fatto Facto Fatto Sonolento Assonnato Sonolento Assonnato Strada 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 Tráfego Tráfico Tráfego Tráfico Motorista Autista Motorista Autista Veículo Veículo Vehículo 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 Poucos Paki pochi solta far cadere solta far cadere a fumaça fumo fumaça fumo fumaça fumo manter conservare dentista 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 Árvore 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 Importam? Importa Importam? Importa Importa Importam Importa Veículo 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 Poucos Póqui Poucos Pochi Solta Far cadere Solta Far cadere Fumaça Fumo Fumaça Fumo Manter Conservare Manten Conservare Todo Totale Todo Totale Cheio Piano Cheio Piano Dentista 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 Árvore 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 Álbero Importam? Importa Importam Importa Tiduum Pun inclusion Pure Plane Piano Grazie.